questa nuova puntata di Megafonia che trasmettiamo dal Beachstone, dal Beachstone esattamente, Beach, sì. Esatto, e finalmente siamo alla seconda puntata della Summer Edition del nostro programma Megafonia. Giuseppe Siana, Matteo Cristino, sempre con voi qui a sponsorizzare la musica emergente e non. Come oggi, come questa sera. Abbiamo un po' di sponsorizzazioni. Noi siamo sempre in collaborazione, ricordiamo, con Unica Radio, Sardegna Web TV e appunto c'è il nostro stand Megafonia. Siamo collaboriamo con noi stessi. Esatto. Andiamo a introdurre, Giuse, i nostri ospiti di questa puntata. Esattamente, io andrei innanzitutto partirei con i ragazzi. Ragazzi, presentatevi e dite anche chi manca, perché ovviamente siete solamente in due oggi. Siamo dimezzati oggi. Esatto. Allora, noi siamo male, no? Mari e Matteo dei Salem 1692, lo dico in italiano perché sennò la gente confonde i numeri. 1692, ok, sì. Lui aveva detto un altro numero. Io sono nato nel 1693. Più o meno la Mannaggia, un mia anno. Per un anno, peccato. Sì, all'appello mancano Nicola e Eugenia, ovvero la chitarra e la batteria. Ok, perfetto. Quindi Matteo oggi sostituirà la chitarra. Ok. Solitamente io dico le cazzate al microfono e lui invece suona il basso. Perfetto. Okay. Sei nel posto giusto, guarda. A parte Marco, con noi sei nel posto giusto. E ovviamente la nostra guest star di questa giornata è Marco Ligabue. Grazie di essere venuto a trovarci. Ciao amici. In realtà a me piace più fare l'emergente. Mi piacerebbe essere sempre. È un limbo bellissimo quello dell'emergente. Cioè del sogno continuo sempre, no? Sì, infatti legatissimo oltretutto alle tue canzoni che dopo e fra poco introdurremo, ok? Quindi Matte, oggi presenteremo ovviamente prima Marco, che oltretutto è una bellissima serata stasera, Villa San Pietro, che inizierà più o meno verso le 9:30, giusto? Penso 9:30 circa, perché so che c'è il mio concerto, poi ci saranno i DJ a mezzanotte, quindi immagino ci sono anche i fuochi d'artificio, quindi in qualche modo di solito si incastrerà dalle 9:30 a 10. Quindi facciamo l'intervista e tutti a Villa San Pietro, andare tutti giù. Marco, anzi, io voglio sapere qual è la spiaggia più carina lì vicino, perché so che siamo in una zona bellissima lì, no? Villa San Pietro, che sta un po' fuori. Sei già vicino a Pula, continuando ad andare lì c'è Domus de Maria, quindi tutta la parte di Chia. Lì sono un sacco di spiagge bellissime. Perché dobbiamo approfittare finché siamo qua in Sardegna. Dobbiamo avere un tuffetto. Marco, non sarebbe male. C'è la cipolla. Sono arrivati i nostri. Ciao ragazzi. Ciao Max, benvenuti. Ciao a tutti. Ok, perfetto. Quindi io partirei subito con la tua hit che è appena uscita, che è una canzone dell'estate, uscita il 21 giugno, giusto? Sbaglio? Sì, Il vento dell'estate è un brano proprio che ovviamente è chiamato, no, già dal nome, per uscire proprio nel primo giorno d'estate praticamente. È una canzone molto, diciamo, leggerina, da finestrino aperto, no? Okay. Così a primo ascolto. In realtà parte da un presupposto in seconda lettura, per chi vuole far caso al testo, dal fatto che l'estate spesso è quella stagione che ti ispira a partire, a mollare tutto, no? È quella che ti fa forse di più venire in mente questo pensiero. Io arrivo da Correggio, un paesino dalla provincia, no? 25.000 abitanti, e insomma da sempre nella mia vita, quando sei in provincia, sei combattuto se rimanere nel tuo paese, cioè con la comfort zone, con i legami, con tutto quello che conosci, parenti, amicizie, no? O mollare tutto, andare via, perché a volte la provincia è anche stretta, no? Ti sembra piccola, non ti sembra che abbia le opportunità che insomma che vorresti, e quindi, combattuto sempre da questo tormento, ho scritto questo vento dell'estate. Diciamo che c'è un po' di collegamento, un filo conduttore tra noi sardi e anche un altro piccolo paese che può essere quello di Marco, perché alla fine anche noi abbiamo sempre voluto partire per scoprire cosa c'è in un'altra città più grande, no? Anche per coltivare dell'anima, nuove cose, nuova musica, soprattutto per chi fa musica, può essere anche un pittore o un fotografo, qualsiasi altra cosa che riguardi l'arte, ecco, insomma. Io ho una prima domanda prima di far sentire il brano, che è molto bello. Giuseppe è pieno di domande, quindi preparati, Marco, perché io poi c'ha domande che non capisce nessuno, però lui le capisce, lui le scrive. Neanche lui le capisce. Secondo me non le capisce manco lui. Allora, ascoltando il testo mi ha colpito una frase del ritornello: io resto sempre qua per il vento dell'estate. Volevo capire quanto Marco Ligabue è artista, è importante viaggiare, e quanto ricordarsi delle proprie radici.
Un po' tutte e due, guarda, è difficile insomma mettere insieme la cosa. Diciamo che io forse sono stato fortunato perché mi sono innamorato della mia terra, della mia provincia, delle mie origini. Però lo vedo molto come il luogo sempre del ritorno, no? Perché ho la fortuna di viaggiare grazie ai concerti, no? Penso che solo lo scorso anno ho fatto 95 eventi live, quindi ero quasi più fuori casa che a Correggio, e quindi Correggio rappresenta il luogo del ritorno, degli affetti, del bar dove gli amici ti mandano a quel paese, no? Ovviamente. Sì, anche io con Matteo mando molto a fanculo. Sì, spesso. E quindi in questa cosa, diciamo, mi piace molto stare nella mia terra, ma ci sto bene anche perché viaggio molto grazie alla musica. Chiaro. Cioè, sai, c'è quella sicurezza sia dello spaziare con la testa perché viaggi tanto, conosci nuove persone, ma la sicurezza anche di tornare a casa, chiudere la porta e il tuo silenzio. Però non ho capito la domanda. Cioè, il tornare. Te l'ho detto che non si capisce. Perfetta. Te l'ho detto che non si capisce. Va bene, io direi che possiamo passare direttamente a far sentire il brano, anche per chi non l'ha ancora sentito. Quindi Il vento dell'estate, e lo facciamo subito partire da... Vai. Eccoci qua. Matte, controlli se il volume è attivo gentilmente? Sì. Se è attivo di USB? Cioè, sollevato, perfetto, dovrebbe andare. Vai. Lasciando tutte le mie cose lì, che se ci pensi troppo non è mai il tempo per andare via da qui. Partirò per tutti i cieli ancora da esplorare, per l'assicurazione che mi scade, trovare cuori da sincronizzare. E allora partirò, c'è sempre meno voglia di scherzare. Io sono una tua pane carnevale, mia nonna mi diceva tanto vale. E resto sempre qua per il vento dell'estate. Mi trovi sempre qua per le stelle mai cadute, per le notti e le ballate nel vento dell'estate. Partirò, voglio nuovi giorni da arredare, la polvere sui sogni è da soffiare, che brivido l'idea di ricominciare. E allora partirò per i messaggi nelle bottiglie in mare, per imparare ancora a salire le scale. Mia nonna mi diceva non ti preoccupare. Poi resto sempre qua per il vento dell'estate. Mi trovi sempre qua per le stelle mai cadute, per gli amici e le bravate nel vento dell'estate. Perché a mollare tutto si fa prima, peccato per il vino in cantina, a ognuno tocca sempre la sua spina. Poi resto sempre qua per il vento dell'estate. Mi trovi sempre qua per le stelle mai cadute.
si è sentito dal finale. Sì, è vero, esatto. C'era il solino un applauso per questa canzone sì, che un applauso per l'estate a Marco è perfetta. No, ma deve essere spontaneo, non è che se vi è piaciuta, perché esatto. vogliamo vedere pollici abbiamo. Oppure se non è spontaneo, noi lo vogliamo lo stesso. Non ho gli applausi finti. No, ma ho capito, adesso hanno aperto il maxi schermo, stavano applaudendo perché fra un po' c'è la nazionale in campo. Oltretutto diciamolo che tu sei anche terzino ancora della nazionale cantanti. Sì, sono terzino oramai da 10 anni della nazionale cantanti. È una cosa davvero bella perché innanzitutto nazionale cantanti fa solidarietà, no? Ovviamente tutti i fondi vanno devoluti in beneficenza e poi è molto bello ritrovarci anche con tanti altri cantanti. È uno dei pochi posti dove hai la possibilità di interagire, stare insieme ad altri cantanti. Allora, l'allenatore Sandro Giacobbe e il presidente Ruggeri in questo momento qua. Io ogni partita mi trovo più o meno 20 cantanti giovani nuovi di 20 anni che ogni volta devo conoscerle uno per uno perché mi devo un po' aggiornare adesso sulle nuove generazioni di cantanti. Oltretutto terzino sinistro. Terzino sinistro, sì, mancino. Mancino puro. sì. Non vi serve una punta di sfondamento alla Tony? Ma avremo bisogno di tanti giocatori, tanti ruoli, onestamente. Walter, io mi propongo, Walter, secondo te posso andare? Anche tu vuoi giocare? Magari, sai che il mio sogno da bambino, non sto scherzando, perché io nel 2004, 28 dicembre 2004, ho cantato all'Olimpico. Davvero? Sì, e all'epoca presentava Proietti con Verdone. Eravamo praticamente per una partita del cuore ed eravamo sulla pista a cantare un brano. Prima della partita, sì, prima della partita. Bello. Sì, è stata un'esperienza bellissima. Bene, io giusto un'altra domanda sul collegamento tra testo, quindi di questa canzone e la tua persona. Stavolta si capisce la domanda, sì. Sì, più o meno. Più o meno. Sapere. Allora, è già partito strano. Bello chiedere, insomma. Allora, tu dicevi prima che tu sei nato a Correggio, in un paese dell'Emilia, piccolo paesino dell'Emilia, che poi sono 20.000 persone, la 25.000, nostra Semini più o meno, bene o male, no? Sì. Bene o male. Sì, di solito anche noi diciamo a Correggio siamo 25.000, tipo a Semini, cioè esatto, se dobbiamo fare un paragone è il primo paragone che ci viene in mente anche a noi. Sono vicine, capito? Potevo dire una matrona, ma l'una matrona ne ha 1.400. Dicevo che immagino che anche tu da cantautore abbia sentito la voglia di viaggiare e riempire la tua anima delle bellezze del mondo che offre, giusto? Quindi quanto è importante ricordare le proprie radici per affrontare con solidità magari una realtà che è tanto differente dalla nostra? Cioè tipo parti a Berlino ma vengo da Semina, appunto. Sì. Ma guarda, ovviamente almeno io sempre quando viaggio, ad esempio uno dei posti che mi ha colpito di più è il Messico, ad esempio, perché ha delle caratteristiche diverse dalla terra dove vengo io. Cioè io arrivo dalla pianura padana dove c'è cielo grigio praticamente 300 giorni all'anno, no? La nebbia, c'è clima afoso, no? Tutto un po' grigio, no? I colori in Emilia ce li dobbiamo inventare. Tu vai in Messico, cioè è un colore, tutto il cibo è colorato, i vestiti sono colorati, le pareti delle case sono tutte colorate, cioè ogni cosa è colorata, no? E quindi questa esplosione di colore a me ha colpito, cioè oltre insomma ovviamente ai posti bellissimi, insomma c'è tanta storia, c'è lo Yucatan che ha delle spiagge insomma quasi come la Sardegna, non come la Sardegna ma quasi, insomma ovviamente quello ad esempio è un posto che mi ha colpito proprio perché è molto differente, è un estremo diverso dal mio. Noi abbiamo questo di bello in particolare in Emilia Romagna, che siamo proprio perché arriviamo da un posto che è un po' grigio di per sé per il clima, per quello che c'è intorno, siamo stati bravissimi a inventarceli i colori, ad avere la fantasia di creare i colori. Noi ci inventiamo un po' la vita, no? Ci inventiamo i colori e anche un po' la vita. È bella questa cosa, oltre alla cucina buonissima, diciamolo chiaramente, la cucina è fantastica. In Italia in generale, dai, si mangia bene un po' dappertutto. E ovviamente anche in Emilia, quello volevo dire. Sì, no, beh, certo. Anche perché io e te ti ricordi che siamo metà e metà, no? Siamo un po' sardi, pugliesi. Io della Sardegna, la cucina, la Sardegna adoro tantissimo la cucina, ma i vini che avete in Sardegna, i vini sono strepitosi. I vini dal bianco al rosso, veramente avete dei vini clamorosi, ve li invidio tantissimo. Cioè, in realtà poi quando sono qua ce li godiamo. Esatto. Tu Matte ne sai qualcosa di ieri sera? Io non ho mai bevuto un vino. Tu sei astemio, si vede dalla faccia. Astemio. Soprattutto oggi. Astemio da oggi. Raccontaci com'è la vita da astemio. Dai, che noi... Ma sono passate 8 ore, quindi non so ancora. Ok, bene. Allora io direi di passare alla seconda parte
poi ritorniamo da Marco, ovviamente ci aiuterà anche a, come dire, dare un commento anche sui ragazzi, no, che sono ospiti con noi. Allora, con cosa volete iniziare, ragazzi? Con quale brano volete iniziare da presentare? Io qua ho My Valentine, però magari se avete qualcos'altro fate pure. Ditemi voi. Dipende da cosa vogliamo iniziare. Quello che volete voi, per me anche... Parliamo di storie d'amore andate male o la sensazione di paranoia che provi a stare vicino alle persone che giudicano? Bene. Come vogliamo iniziare male? Non così allegro, qualcosa di più triste. Se no abbiamo anche una canzone su una persona che è morta. Bene. Allora, vabbè, le sto semplificando molto. Allora, fai così, guarda Matteo, dimmi quale tre ti ispira. Una persona morta. Ma poi è vestito da dark, esatto. È la cosa più colorata che ho nell'armadio. Esatto, ci sta. Poi Salem, insomma. Sì, oltretutto parliamo a proposito di colori. Oggi ricordiamo che è il Pride, è il giornata Pride, dei colori, quindi oggi voi siete vestiti proprio ad hoc. A te, sì. In realtà Matte ha la nostra maglia del nostro mezzo. Ah, sì, bellissima la maglia. Anche quella è molto allegra, vedo, sì. Cos'è, un cane morto, cos'è? Ah no, è una strega. E io lo chiamo il piccione, in realtà è una testa di corvo. È una testa di corvo, bene. Allegria, ragazzi. Quindi allora, ragazzi, prego, fate voi, poi andiamo avanti. Fateci sentire quello che sta per fare. Lo vuoi fare? Abbiamo qualcosa da mandare o lo vuoi fare in live? Perché no, in live bisogna cambiare un attimino. Ok, allora collegati, che ti aiuto a collegare. La povertà cosa fa? Sì, fai tu. Il jack ce l'hai. C'è un jack. Ah no, questo deve fare così da parte. No, Lillo, no. Intanto stanno entrando le squadre in campo, Vediamo se danno la formazione. Ma io vorrei sapere qua dagli amici che sono qua al bagno, intanto che preparano il set, il pronostico di Svizzera-Italia oggi. Allora, vediamo, andiamo per alzata di mano, dai. Chi dice che vince Svizzera? No, fuori, per favore, grazie. Chi dice che vince Italia? Ok. Per voi ci sarà una maglietta. Tra l'altro con questo entusiasmo. Sì. Allora, qua abbiamo uno che tifa Albania, è un po' fuori sincrono rispetto a Svizzera? Schifo, mamma mia. Già sei interista, poi già. Oltretutto io sono Juventino, te lo volevo dire, Marco, scusami. Allora facciamo un derby. Ognuno c'ha le sue. Anche lui si fa il Torino, quindi proprio. No, ragazzi, ognuno ha i suoi problemi. Come siete? Si sente bene la chitarra di là in fondo? Sì, più o meno? Sente, ok, sì, ci bello. siamo? Sì. Bello. La voce si sente? Alla grande? Il brano che suoneremo si chiama My Valentine. Ok, quindi quello che ho selezionato, bene. Sì, perché l'hai nominato. Hai visto? Parla di una storia d'amore andata male. My Valentine, quindi mio Valentino o mia Valentina. Siamo in tema del Pride. Perfetto. Quindi non facciamo distinzioni di genere. Diciamo che anche lui non si sente né l'uno né l'altro. Esatto. In questo caso la canzone parla di tutte quelle storie d'amore che sono andate a male, perché ormai non abbiamo più il coraggio di lasciare una persona a parole, preferiamo sparire. Perfetto, quindi un ghosting alla grande. Esatto, My Valentine parla proprio del ghosting. Che è quello che farò io oggi con Matte dopo questa puntata. Poi lo cerco per chiedere come sta. Esatto. Vai, quando volete, ragazzi, a voi. Il Salem. And 1, 2, 3, I say da-da-da, I'm just ready, my heart cries for you, my Valentine. Da-da-da, if you listen to me now, listen to you, my lullaby. Da-da-da, I'm just ready, my heart cries for you, my Valentine. Da-da-da, if you listen to me now, listen to you, my lullaby. Watching over my window, the cars on the streets and the rain falling on my cheek. A fresh and tear, the lights start to fall, the moon comes up, and the memories out of you are ringing on my mind. Da-da-da, just reading my heart cries for you, my Valentine. Da-da-da, you listen to me now, listen to you, my lullaby.
da-da-da-da-da-da. I see the ghost of you, I'll be on the salad tree. If you can't want to free, we'll be playing on the stick by now. On a second thought, what is the price to be paid in this life? Are you down to my past? I don't remember who I was before you. Da-da-da-da-da. Say, da-da. Oh, well, baby, let me say just a little thing you're wrong. If you stay in the right, become you miss the right thing. In the brain in your heart, but you my Valentine. If you listen to me now, sing to you my lullaby. In the brain in your heart, but you my Valentine. If you listen to me now, into you my lullaby. Grazie. Oh, giovani però, 21 anni, giusto ragazzi? No, siamo più vecchi. Più vecchi? 25 e sono più vecchi. 29. Sono più vecchi, capito? Diciamo magari 21. Magari 21. No, in realtà io per motivi che non racconterò mi sono Sì. ibernata a 18 anni. Certo. Quindi in questo momento ho 20 anni. Sì. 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 Vabbè, tutti quanti hanno i loro problemi. Sì, sì, sì. Noto questa sera che... Quando uno dice, cioè io hai 21 anni, hai 20 anni, sì, poi ne ho altri 8. Ah, vabbè, dici che è un numero. Esatto. Ragazzi, io ho una domanda da farvi, no? Strano, vero? C'è qualcosa che innesca, Matteo? No. Sei tu che inneschi? Matteo innesca. Innesca nei il mio cuori. nervosismo più che Io altro. innesco, esatto. No, io parlavo di lui, non avrei mai detto. Credevo che stessi iniziando pure te, capito? A prendermi No, in giro. beh, No. fai bene. Di se lo solito fai. sono io Anche quella Marco, se si bullizzata, vuole unire, quindi. non è un problema, Allora, ragazzi, io comunque leggo, ovviamente voi vi siete definiti alternative rock, ma in realtà io ho un queer rock. Sì, Ok. proprio perché. Ah, vabbè, siamo in tema. Un giorno. Sì, sì, esatto, l'abbiamo esatto. beccato proprio Ehi. la giornata giusta. Un giorno eravamo in sala e abbiamo Sì, detto spiegatemi un po'. non ci piace etichettarci con un genere predefinito, Ok. quindi abbiamo proprio utilizzato quell'etichetta delle non etichette della comunità LGBT, quindi sì, siamo queer rock. Ok, ma una curiosità. Allora, il discorso è questo, che ha tante sfumature, giusto? Quindi vi permette anche di spaziare, Sì, è no? proprio quella la cosa bella, poter sperimentare. Ok, ma è un percorso che state facendo oppure è semplicemente perché ancora non avete trovato la vostra dimensione? No, in realtà l'abbiamo trovata, è la dimensione della non dimensione. È facile La non così, dimensione, però, esatto. Che non è facile una così. paraculata. Sì che lo è. In realtà le basi No, sono scherzo. chiaramente un'ispirazione Scherzo. stoner. Abbiamo prima fuori onda abbiamo detto che ci ispiriamo tanto ai Muse, Queens of the Stone Age, i Green Day, Pretty Quindi Reckless. c'è un legame C'è con- un legame, ok, sì, ok. sì, però anche il genere alternative rock è un po' come il nu metal. Sì. È tutto ma non è niente alla fine. Ti può dare la capacità di poterti inserire in un contesto, ma in realtà ci può dare la possibilità di inserire qualcosa di, non lo so, orchestrale, come hanno fatto i Muse, come... Quindi comunque almeno le band di riferimento, Sì, quello, ce le abbiamo, quello sì, sì. intendevo io. Quindi Sì, ci sono sì, delle sì, band di sì, riferimento e mischiate tutto il resto. Sì, esatto. Ah, la grande. Ci sono bellissima anche un po' cosa. di Red Hot Chili Peppers in realtà. A proposito, vero? Esatto, sì, sì, sì. Ecco, Siamo a non tema, l'avevo- oggi c'ho la maglia magari Io bellissima, giuro non l'avevo bellissima. vista. Red Hot. Vedi? Sì.
Comunque i gruppi di riferimento sono quelli, c'è anche un po' di Marilyn Manson per la nostra parte un po' più cupa, però vedi, lei fa il cuoricino. Dare un po' di allegria, no? Esatto, al progetto, sì, ma in realtà la componente Marilyn. Esatto. Ma in realtà noi siamo finti tristi, in realtà siamo molto colorati, siamo quello che dico io è che siamo un po' come se Tim Burton fosse una drag queen e si mettesse il boa di piume, quindi... È una vostra forma di espressione, potete fare quello che volete. La cosa bella è proprio quella, no? Sì, la cosa bella del contesto Salem è che non è solamente un gruppo, non è solamente un'espressività musicale, ma è un'espressività artistica a 360 gradi. Infatti dalla realizzazione delle locandine in cui ci mettiamo tanto io e te, oppure non lo so, l'allestimento del palco, il make-up, gli outfit, sono tutte caratteristiche che definiscono la nostra necessità di libertà di espressione. Per quello era un po' come dicevo prima, la paraculata del non ci definiamo con un genere. In realtà sì, ovviamente, però è proprio la libertà di poter fare quello che vogliamo. Se mai capiterà di avere successo, io lo spero per voi, ma magari perché volete tantissimo. Mi raccomando, tenete duro con questa cosa e non vendete, cercate di non vendervi, almeno non del tutto, ecco. Ok, mi raccomando, è fondamentale quello, ovviamente. Non è già fai parlare un po' anche il povero Matteo, che non abbiamo ancora sentito la sua voce. Vabbè, no, io ho detto... Esatto. Ho detto solo la fesseria delle targhe. Ci sta. Ha detto tutto lei, quindi. Ma sì, vedo che lei è la frontman, quindi è normale che sia così bella, no? Spavalla, lei ci che sta. ha il dono della parola, io sono solo ognuno il povero bassista. Sì, Matt, infatti è più interessante la Mary, te lo dico proprio, meglio che glielo lasci. No, comunque vabbè, rifacendomi a quello che stava dicendo Mari, è un modo per far sentire a proprio agio anche proprio la gente che ci ascolta. È molto importante che giù dal palco, quando abbiamo un palco, certo, si sentano partecipi di questa cosa e capiscano, no? Esatto, poi uno può arrivare vestito di 1000 colori e sentirsi a proprio agio, uno può arrivare vestito completamente di nero e sentirsi a proprio agio. Questa è una cosa molto importante che è fondamentale proprio nella... E credetemi che questo si collega anche a dei brani che adesso sentiremo anche di Marco, che ci sono dei testi che comunque parlano anche della propria personalità, di quello che bisogna essere, come dire, orgogliosi di quello che si è, senza avere paura di dimostrarlo, ok? È fondamentale mantenere comunque una propria integrità. Assolutamente assolutamente sì. Bene. Ok, io direi di passare alla terza parte, ma tu hai qualcosa da chiedere eventualmente a Marco di curiosità? Perché io lo sai che vado come un treno a vapore. No, c'è la tua camicia che mi disturba oggi, te lo dovevo dire. La camicia. Ti vedo ipnotizzato dalla sua camicia. Sì, mi sta disturbando, non riesco, capite? Non riesco proprio a... Non lo so. E ringrazio che non ho il pelo che mi esce fuori. Meno male, farmelo crescere un pezzettino. E non mi sono fatto neanche i baffi alla Magnum PI, quindi lo volevo fare. Inizia a disgustarmi. Vabbè, andiamo avanti, magari invece con la terza parte. Andiamo avanti. Ok, allora, diciamo che con il tuo nuovo singolo, no? Ricordiamo il vento dell'estate. Hai parlato di abbiamo bisogno di viaggiare intorno al mondo, giusto? E so che oltre alle bellezze della nostra terra, ok, ricordiamoci oltretutto che è l'unica che abbiamo, quindi rispettiamola sempre. Tu sei molto sensibile e attivo sulla tematica ambiente, giusto Marco? Sì. Ok. E in questo caso noi citiamo un brano tuo che è Toc Toc Ecologico, che è un brano di oltretutto poco tempo fa. È uscito il 21 aprile, sì, la giornata mondiale della terra. Quindi siamo proprio lì. Fresco. Occasione proprio ideale. Anche qua. Ti chiedo, secondo te la musica può ancora sensibilizzare le persone su questa tematica? Ma la musica può fare una piccola parte, cioè ovviamente ma penso che oggi non c'è più una cosa che da sola cambi il mondo, no? Cioè è l'unione delle forze che possono cambiare delle cose, no? nel mondo. E pensa che questa canzone mi è nata perché stavo scrollando a marzo il telefonino e mi compare la notizia che il marzo appena passato è stato il più caldo di sempre del nostro pianeta, no? Ovviamente ti viene subito almeno a me arriva un allarme, dici ma cosa sta succedendo al nostro pianeta, no? Poi passa un minuto e vai alla notizia successiva, vai alle cose più leggere, vai agli influencer, no? Vai ad altre parti. E questa cosa mi ha fatto riflettere, ho detto cavolo, ma dove stiamo andando? Cioè oramai siamo più interessati a sbirciare nella casa degli altri che a
insomma, ad approfondire le notizie della nostra casa, sì, la nostra casa di di tutti. Le cose più importanti. Certo. E allora da lì mi è partita questa idea di bussare, no? Proprio toc ecologico, per me è un bussare alla mia coscienza. E venendo quindi alla domanda ho detto magari attraverso una canzone, per chi ascolterà, per chi arriverà a questo brano, magari vorrei provare a bussare anche alla coscienza di qualcun altro. Certo, sembra quasi che, come dire, ci distraggano con altre cose, proprio perché è come se ci stanno togliendo l'abitudine a pensare, ma anche a pensare alle cose più importanti. C'è anche da dire una cosa, però, che noi arriviamo da qualche anno che tra il Covid, le guerre qua a fianco, cioè onestamente ce la stanno rendendo veramente ad ostacoli questa vita, e quindi cerchiamo in tutto il resto di una nuova leggerezza, però abbiamo bisogno, che poi a volte però nella sola leggerezza non trovi poi quella profondità di cui abbiamo bisogno, certo. Perché penso che per ognuno di noi ci sia un balance, no? Tra profondità, emotività e momenti dove ti devi lasciare andare, certo, no? Certo. E probabilmente adesso stiamo cercando sempre solo la leggerezza, che poi ti crea un buco, una voragine da un'altra parte. È verissimo. Togliere profondità, secondo me, no? Bene. Io però, dopo aver parlato di Tok ecologico, io ovviamente ho bisogno di scatenarmi. L'altro brano che ho scelto è Anima in fiamme, no? Che c'è un po' un collegamento, secondo me, e vorrei farlo sentire, se tu sei d'accordo. Un grande piacere. Questo è uscito a marzo, quindi insomma è fresco, anche quest'anno mi sono scatenato, sì. Quasi una canzone al mese. Bene. Allora sentiamo il prossimo brano di Marco, si chiama Anima in fiamme. Sai perché io... Scusate. No. Perché questo lo devo dire perché sono povero come la merda e c'è la pubblicità, quindi non posso permettermi Spotify. Vai, prova. Dai ragazzi, facciamo una colletta, prendiamogli il premium di Spotify. Il semaforo non funziona più, Marco. Aspetta ancora. Devo scaricarmela ancora. Pronto? Aspetta. No, non andare. Fategli un regalino a questo povero ragazzo. Non si bene, sì, quindi potevi almeno sì, Matte, e non mi dai soldi tu. Sto venendo gratis qua per te. Mi devi pagare, cavolo. Aspetta, spero sia finita. Vai adesso. Possiamo andare? Sì, vai. Ce l'abbiamo finalmente. Anima in fiamme, Marco Ligabue. Faccia, anche se non ti conosco, stai sbagliando tempo e pure posto. Provi nel weekend a cambiare aria, poi ti svegli ed è la solita storia. Oggi chi è il domato, chi è il domatore, c'è da stare attenti alle parole. Tra competizione e motivazione, metti nelle cuffie una canzone. In mezzo a questo fango, a questo tempo spento, noi con l'anima in fiamme, contro i mulini a vento, anche all'1%. Noi con l'anima in fiamme, l'anima in fiamme, l'anima in fiamme. Collegati già da colazione, i soldi una dannata ossessione. Furbissimo col culo degli altri, sperando di non essere scoperti. Traffico e scadenze, nuove dipendenze, foto all'arrivo alle partenze. Tra rivoluzione e rassegnazione, che rumore fa la tua passione? In mezzo a questo fango, a questo tempo spento, noi con l'anima in fiamme, finché la palla al centro, la scintilla è dentro. Noi con l'anima in fiamme, l'anima
fango a questo tempo spento. Noi con l'anima in fiamme, contro i mulini a vento, anche all'1%. Noi con l'anima in fiamme, l'anima in fiamme, l'anima in fiamme, l'anima in fiamme, l'anima in fiamme. Grande Marco. Un applauso spontaneo anche bella rock anche questa, bella rock anche questa, sì. Cavoli, Questo è un po' più folk, diciamo, perché io sono sempre stato colpito sia dalla musica rock, dal punk, sono partito da lì negli anni 80, sono cresciuto con i Ramones, i Clash o le grandi band rock, però anche il folk che ha più, diciamo, contaminazione popolare è una musica che mi ha sempre colpito. Diciamo negli ultimi anni in particolare l'hanno ripreso i Mumford & Son, non so se conoscete, insomma, questa band incredibile per me, quindi ogni tanto mi piace pescare anche da quel mondo lì. E chiudo dicendo, guarda, allora ti dico questo perché questo è bello, quest'anno mi sono impegnato davvero, È uscita a marzo Anima in Fiamme, no? Elemento di fuoco. È uscita ad aprile TikTok ecologico, elemento di terra. Adesso è arrivato il vento dell'estate, vento. Cosa manca? Beh, manca l'acqua. Manca l'acqua, quindi fra un po' arriverà l'acqua, fra un po' ci saranno ancora. È grande, quindi sì, anticipazione. C'è tutto un progetto legato su questo. Figata. Ma infatti io l'ho subito notato che c'era un filo conduttore. Ti spiego perché, secondo me. Allora, diciamo che il vento dell'estate diciamo, quindi abbiamo detto che è un filo conduttore, ma non è che quest'anima in fiamme per far ardere questo fuoco ha bisogno della potenza proprio di un vento d'estate? Anche, no, guarda, Anima in Fiamme me nate perché riflettevo sul fatto che ci stiamo un po' adeguando, abituando a tutto, no? È un discorso che forse abbiamo anche affrontato prima, però secondo me una cosa irrinunciabile è proprio quel fuoco che abbiamo dentro, il fuoco dell'anima, il fuoco delle nostre passioni, di quello che ci spinge, di quello che ci piace veramente, no? Che spesso lo schiacciamo perché magari non va di moda, perché magari non va bene nell'immaginario collettivo, non lo so, non va bene alle altre persone, no? Ci chiudiamo le nostre passioni, no? Tendiamo a mettere acqua, ecco, no? Secondo me invece su quella profondità dell'anima dobbiamo invece mettere legna e tenere accesa quella scintilla sempre. Sì, chiaro, anche per non cercare di non per forza adeguarci a tutti, no? Se siamo un po' quello, il senso della canzone, no? È proprio questo. Ci sta assolutamente. Bene. Allora, ragazzi, io direi che possiamo passare al vostro brano. Cosa avete scelto? Al prossimo brano, sì. Allora, abbiamo scelto qualcosa di più frizzante, divertente. Sì, probabilmente l'autopsia di qualcosa. Effettivamente è vero, però io dico sì. Parlavano di fare la bamba o la bamba o twist and shout, sentivo, no? Twist and shout. Io ci sto, comunque. Il prossimo brano si chiama White Sharks. Ok. Effettivamente dal punto di vista del testo non è poi così simpatico, così frizzantino. A noi piace trattare tematiche abbastanza scabrose, però con un brio bello acceso. Questo è White Sharks. Ok, vai. Sale. Che tra l'altro sì. Tra l'altro questa sarà la prossima uscita, ma ne facciamo giusto un pezzettino, uno spoiler. Ok, uno spoilerino. Va bene, sì. Io ci sto. Mettiamo un attimino qua i microfoni. Perfetto, vediamo se si sente benissimo. Avviciniamo un pochino. Stanno entrando. Io non ho ancora letto la formazione, qualcuno l'ha letta? Non c'è, ma Walter, tu che sei super calcistico. Oppure abbiamo qua la giornalista oltretutto sportiva, Elena. Giornalista sportiva? Sì, qui abbiamo qua i professionisti anche. Oggi deve cacchiare solo un pulsante, però. Ci siete, ragazzi? Ok. Forza, ragazzi. Sniffing my dirty blood. I hope it is enough. I
try to keep him from them, I try to keep him away. They won't communicate, they won't communicate. I keep myself safe, they all they like me too. I'm gonna get a grip, each is a breathing true. They won't communicate, they won't communicate. Shut this down in my flesh, since already gone about to save my bones. They want to feed me, they want to feed me. 6 feet deep in the black steel. Come from me again, come from me again, come from me again. Wish I could handmade. Coming from me again, coming from me again, coming from me again. Wish I could handmade. Coming from me again. Wish I could handmade. Grandissimi ragazzi. Oh, che atmosfera, cavoli. Grazie. Sembra di stare in un locale incredibile, un po' molto dark come... Sì, proprio me lo sono immaginato, cavolo. Sì, sembra più un locale londinese, non lo so, cioè di qualche capitale del mondo, più che al Poetto. Tipo anche in Transilvania. Un po' a Berlino. Comunque. Avete portato un po', esatto, di mondo dark, diciamo così, internazionale qua al Poetto. Ce la fanno subito con la musica, è perfetto per il genere che volete rappresentare. Vedi, chi non ha soldi per viaggiare. Hai visto? Viaggiamo con la mente. Senza problemi, cioè con la musica si viaggia abbastanza. Sì. Gratis soprattutto. Volevo chiedervi ragazzi, ma il nome da dove deriva? Che ancora non ve l'ho chiesto. Chi lo dice? Rispondi tu. Allora, fa riferimento a una data. Ok. Dell'Inquisizione alle streghe a Salem. Ok. È una delle date più importanti. Appunto, noi ci rifacciamo per l'ambiente delle streghe, perché pensiamo che siano, diciamo, le prime persone, diciamo, di cui abbiamo proprio memoria da essere emarginate, o comunque perseguitate per essere semplicemente diverse, perché alla fine stiamo parlando di persone che potevano magari essere degli alchimiste o comunque delle persone che avevano delle doti, delle capacità. Certo. E venivano cacciate, perseguitate, arse, appunto per questi motivi. È come un pericolo praticamente, no? Esatto. Insomma, le lotte attuali praticamente solo senza è un po' una metafora di quello ancora che ci sono purtroppo al momento, esatto. Ok, bene. Siamo in chiusura. Siamo in chiusura, siamo in chiusura. Allora, io prima di far sentire il brano a Marco che gli ho dedicato, che adesso ti spiego bene o male, un brano bellissimo, veramente, cioè. Aspetta. Sei da arrestare, lo dico sempre. Ricordiamo tutto velocemente. Quindi collaborazioni Unica Radio, Sardegna Web. Ovviamente. E il Biston Club, che ci ospita, speriamo per tutta l'estate. Certo, Stefano, tutti quanti. Se non ti cacciano via prima, perché io rimango. Io lo so, sì, probabilmente, perché insomma, con quella faccia solo hai sbagliato la tua camicia. Quindi ringraziamo ovviamente Marco di essere stato con noi. Ma grazie a voi. Ma porca miseria, ma io, guarda, quando lui mi ha chiesto, Giuseppe, facciamo un po', io pensavo di durare a casa, insomma eravamo iniziati a casa, c'era lui, questa faccia di... E invece poi la cosa è diventata molto grande, con tutti gli artisti emergenti qua, ma ovviamente persone bellissime, anche artisti di un certo calibro come Marco, come sono stati tutti gli altri. Quindi grazie, perché non so se sarò vivo domani, ma almeno un po' ho vissuto. Quindi sono cose bellissime che mi ricorderò sempre. Grazie. Chi te l'ha passata questa frase qua? Ma non l'ho detto adesso. Se l'hai preparata, ti giuro, da ChatGPT. Esatto, no. Quindi niente, ringraziamo. Volevo chiudere con un brano che ho creato stamattina in circa 4 minuti. Bellissimo. Sul serio. Adesso lo sentite. Praticamente ho mischiato e mixato i titoli dei tuoi brani facendo un testo e ho creato la musica sotto. Quindi voglio vedere cosa ne pensi. Questa mi manca. Tutta con l'intelligenza artificiale praticamente. Esatto, perché io non sono in grado di suonare niente. Quindi. Ok. Andiamo subito.
Marco, le tue prossime date, oltre, cioè stasera ricordiamo di nuovo che sei a Villa San Pietro alle 21:30 e poi le prossime date qua in Sardegna o... In Sardegna, guarda, sono venuto a Mogoro, che tra l'altro c'erano delle cantine clamorose ad aprile, e adesso ho qualche altra trattativa, ma date fissate no, però c'ho già una quarantina di tappe da qua fino a settembre, quindi un po' in giro per tutto Italia, diciamo. Quindi ti rincontreremo anche da queste parti. Spero di tornare. Veniamo a trovarti. Ci vengo davvero sempre molto volentieri. Quindi mi raccomando, dopo ho imparato a memoria Nanne Dumeo, perché cioè, vuoi venire in Sardegna e non conoscere tutto il testo di Nanne Dumeo. Quindi mi raccomando, stasera se avete, anzi dovete aver voi dopo la partita tutti a Villa San Pietro a vedere Marco suonare. Solo Marco, il DJ lasciamolo per no, scherzate. Ok, allora il brano l'ho chiamato Rocker Emiliano. Vabbè, noi salutiamo adesso. Salutiamo, facciamo sentire il brano e poi ci vediamo tutti insieme alla partita, ovviamente. Ok, allora grazie a tutti di essere venuti. Noi. Ci sentiamo alla prossima. Grazie. Ciao a tutti, mille, buona estate. Con quest'ultima chicca. Esatto, di Giuseppe. La chicca. Sento ogni piccola pazzia, è da te che dipende la mia anima in fiamme. Ti porterò lontano nel metaverso con te. Sono una talena dentro, tra fiemini e blue jeans, un cuore onesto, uno spirito libero. Non è mai tardi per una sosta dal mondo, che bella parentesi. Non è mai tardi, non è mai tardi. Questa è più bella di tutte le mie messe insieme. Vado a caso e va sempre tutto bene. No, questa la me la devi mandare. Il mistero del DNA di un rocker emiliano. Sono uno spirito libero, un cuore onesto, e ti porterò lontano. Non è mai tardi per una sosta dal mondo, che bella parentesi. Non è mai tardi, non è mai tardi. Vado a caso e va sempre tutto bene. Il mistero del DNA di un rocker emiliano. Sono lo spirito libero, un cuore onesto, e ti porterò lontano. Grazie a tutti ancora. Grazie, alla prossima. Grazie a tutti, buona estate.